Adottiamo un nome Un suono Un senso Un segno Filo Spinato Lungo Fone Frusta Filo da torcere Serpente Magro come un filo Lingua Turista Immigrazione Usanze Uguaglianza Pregiudizio Buono Cattivo Gelosia Legame Gelosia Emozione Dolore Amicizia Felicità Divertimento Mulo Duro Mattoni Colorato Berlino Isolato Isolato Solo Eroe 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 Cattivo Forza Forza Superiorità Buono Super Super Superpoteri Volare Volare Salvare Salvare Buio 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 Uomo Nero Oscurità Nero Fantasma Alieni Terebre Paura Notte Confine Contorno Recinto Bordo Chiusura Burone Limite Fine Oltre Continuare Inizio Capolinea Montagne Confinito Confini Paradiso Inferno Inferno Blindata Vetro Legno Scorrevole Armadio Girevole Cassaforte Inferno Reakti Parti Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.